Padre, tu sei Dio. Amen. Signore, amiamo la tua presenza, We love your presence perché troviamo tutto nella tua presenza. because we find everything in your Nella tua presence. presenza c'è gioia, In your presence there is full nella of tua joy. presenza c'è guarigione, In your presence there is healing. nella tua presenza c'è speranza, In your presence there is hope. nella tua presenza c'è anche risurrezione, In Signore. there is your presence there is resurrection. Nella tua presenza, Signore, In your presence c'è tutto ciò che cerchiamo, there Padre. is everything we have ever E searched for. stamattina se c'è un ringraziamento che dobbiamo a qualcuno, And Signore, this morning, if there is a thanksgiving, soltanto a te dobbiamo il nostro we ringraziamento. will give it only to you. Soltanto a te dobbiamo la nostra adorazione. Only to you. Soltanto a te worship. dobbiamo la nostra lode, Only Padre. to you. Perché tu sei il nostro Dio. You are Tu sei il God. nostro creatore. You are Tu great. sei colui che detiene, Signore, il soffio della nostra vita, You are the Padre. one who upholds E our sei breath. stato tu a proteggerci, And you Signore, are the one who durante kept tutta la us settimana. the whole Signore. week. Anche stamattina sei tu a Even darci this ancora, morning, you are the Signore, one who have given l'opportunità, il us privilegio di essere contati the tra i viventi, privilege to Signore. be counted Ti among the siamo living. grati, Padre, We are grateful per il dono di vita for the stamattina. grace of Ti life. siamo grati, We Signore, are grateful per il privilegio di sentire anche gli for uccelli the che ti privilege lodavano of hearing the stamattina. birds Ti sing siamo this grati morning. di averci permesso are di avere grateful anche l'occhio per guardare to anche il pray- cielo, to Padre. Let us have the Ti eye siamo to see. grati per We i are grateful fratelli e sorelle che abbiamo visto, for our Padre. brethren and sisters. È una grazia la nostra vita Our life is a e ti grace. siamo grati And we per are tutto, grateful Padre. for everything. Stamattina prendi possesso di questo luogo. This morning, take charge of this Regna tra di atmosphere. noi, Padre. Rule among Prendi us. controllo di ogni cosa. Take charge of Signore, everything. sono un comune del mortale, I am Padre. just a mortal being. Usami tramite il tuo spirito Use me a through your rivelare i spirit misteri della tua and santa to parola, reveal Signore. your word. Autorizza la mia bocca a proclamare i tuoi Authorize oracoli my per la mouth gloria to del speak tuo your nome, oracles Padre. for the glory of Signore, your name. tramite il potere che tu ci dai, tramite lo Spirito Santo, Through Signore, the power of the Holy prendo Spirit, autorità su ogni presenza non I gradito da te, demand Signore. Mi authority on sottomesso, every power Signore, al potere di Cristo, Signore. in the name of Ogni Jesus. presenza non gradito da te, Every Padre. presence contrary to your Neutralizzo will, ogni potere I delle neutralize it tenebre. in the name of Jesus. Grazie, Padre. Thank you, Dove Lord. regna il tuo spirito, Where your spirit lo rules, spirito maligno non ha posto, the Padre, spirit Ti of siamo evil grati. does not rule. perché tu regni ancora stamattina. Thank you, Jesus. Nel nome di Gesù Cristo abbiamo In pregato. Jesus' name we Amen. pray. Amen. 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 Che Dio benedica. May God bless you. Possiamo accomodarci. Let us. Allora abbiamo un saluto fresco We have a fresh greeting del continente del sole, from the continent of the sun, dell'Africa. from Africa. Amen. Amen. Lì dove splende il sole 24 su 24. There was sun. Infatti avete Right, notato che 24 sono hours. diventato più abbronzato di prima. You might have noticed that I've been darker. Amen. Amen. Abbiamo il saluto del nostro pastore che è in viaggio. Also, our Reverend greets all of you who is. Saluta tutta la chiesa. He greets all the church. È veramente una gioia per me ritrovarci tutti. And it's a joy for me to be with you all. Viaggiare è una cosa bellissima To travel is a beautiful thing. e quindi io consiglio a tutti di viaggiare. I advise everybody to travel Amen. when you have the privilege. Però in questo momento siamo ancora in viaggio. And in this moment, we are still traveling. La Bibbia dichiara che la nostra vita è come un viaggio. The Bible says that our life is like a journey. Però per noi il nostro viaggio non siamo da soli. In our journey, we are not alone. Nella nostra barca che usiamo And the boat we are using, c'è una presenza indispensabile there is an indispensable presence, che si chiama Gesù Cristo. which is called Jesus Christ. Amen. Amen. È per quello che quando i monti si sposteranno, That is why when the mount will shift, il mare invaderà anche la terra, the seas che anche le stelle cadano sulla terra, and when the stars will fall, noi non siamo turbati we are not worried perché Cristo è con noi. because Christ is with us. Amen. Amen. Quindi stamattina non hai sbagliato luogo, This morning, you are not mistaken. non hai sbagliato barca, Your ship is not an non arrow. hai sbagliato casa, Your home is not an arrow. sei nel luogo giusto, You are in the right place con le persone giuste with the right people, e ascolterai la parola giusta. and you are listening to the right voice. Amen. Amen. Stamattina avremo una cosa, un piccolo tema This morning, we will listen to a little theme
Fa l'inventario della tua vita. Do the inventory of your life. Fa l'inventario della tua vita. Do the inventory of your life. Infatti stamattina, Because fino a ieri sera, non avevo preparato niente. this morning until yesterday night, I didn't Perché ho prepare capito anything. una cosa, che la parola di Dio non sono io a prepararlo, And I've understood one thing, that I am not the one to prepare the word è of lo God. Spirito Santo a darlo. It is the Spirit of God that Amen. teaches me. Amen. Quindi ieri era un grande giorno per una sorella, la sorella Chantal. Yesterday was a great day for our sister Chantal. Sicuramente sarà stanca per quelle che non c'è So stamattina. this morning she might have been tired, that's why she's here. Dio l'ha benedetta God blessed her e l'ha dato un anno in più. and gave her another E year. ieri ha festeggiato il suo 60° anno. And yesterday was her 60th birthday. E mentre che eravamo lì, che guardavo come era bellissimo la festa, While we were there and I was observing how the party was, tutte le persone che volevano bene a questa sorella, all the people that loved our lo sister, Spirito di Dio mi ispirava sì tante cose. the Spirit of God was inspiring me. Amen. Amen. E quindi Dio mi ha dato una parola So God gave me a word. in Salmi 90:12. Psalm 90 verse 12. Salmo di Mosè, The Psalm of Moses, che dice: which says, insegnaci dunque a contare bene i nostri giorni, teach us to number our days, per acquistare un cuore saggio. that we might gain a heart of wisdom. Che Dio benedica per aver onorato la parola di Dio. God bless you for upstanding. Insegnaci dunque So teach us a contare bene i nostri giorni, to number our days, per acquistare un cuore saggio. that we may gain a heart Amen. of wisdom. Amen. Possiamo? Amen. Amen. Dio sta parlando, perché la nostra mamma dice: questo è il versetto che ieri hanno usato per pregare per la sorella. Amen. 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 E vedete, non c'ero, sono arrivato in ritardo. Yes. È lo stesso versetto, quindi Dio, lo Spirito di Dio regnava veramente. Mentre Amen. il primo testo che mi è arrivato è questo qua, che Dio mi ha dato per oggi. Amen. Possiamo accomodarci. Quindi Dio ha autenticato già la sua parola. Amen. Ha sigillato la parola stamattina. God has sealed his word. Insegnaci dunque So teach a us contare bene i nostri giorni. to number our days. Vorrei che tu prendi solo 30 secondi per riflettere. I just want you to take 30 seconds to Questa reflect parola. on this word. Anche io l'ho letto più volte come te. I have read it many times like I see you up. Ma solo ieri, And just in yesterday, un'ora, ho capito tante altre cose. I understood many other things. I had many revelations. Amen. Amen. Che vorrei condividere con te Which I stamattina. would like to share with you this morning. Mosè che parla così This Moses who was speaking a Dio here, dice: insegnaci And a it was- contare bene. talking to God and was telling him, teach me to know. Ma la domanda è che prima non contava bene. But the question is, what about previously? Was it, Mosè non counting? sapeva contare. Was it Moses able to count? Mosè è uno che è stato istruito, Moses was an educated non person, da qualsiasi scuola, not from any other, ma dalla scuola del re, del faraone. but from the school of the Pharaoh. Lì dove la scienza era al livello più alto There possibile. where science and wisdom was at another level. Infatti, quando andiamo a vedere le piramidi, possiamo capire So che when, scienza c'era when we quell'epoca, observe quello the periodo. pyramids, we can observe the science behind Quindi it. se parliamo di qualcuno che sa contare, So if we're talking about somebody who knows A how qual- to count a quel periodo in that period, possiamo contare tra le prime persone Mosè. we can count Moses among the people. Quindi Mosè sa contare. So Moses know how to count. Ma come mai dice al Signore: But how is it that telling God, insegnaci dunque so teach us a contare bene i nostri giorni, to count, a contare bene. to number? Non soltanto dici insegnaci, Not only does he say teach ma us, dici bene. but he said, well, teach us to number well. Mosè quando diceva questo sapeva già contare. When Moses was saying this, he already È knew come how to prendere count. in giro, come mi piace chiamarlo, lo zio Gianni,
It's like me E vem calling dire a Gio, our Gianni, Uncle Gianni, Johnny. insegnami a contare. È It's come like- prenderlo un po' in giro. Me telling Uncle Johnny, teach me to number my days. It's like Perché lui sa che io so contare. it's like making fun of him because he knows that I know how to count. Ma Mosè era arrivato a un periodo della vita di Israele But Moses had reached a period in the time of in Israel cui Israele, dopo tutto quello che Dio ha fatto per loro, that after everything God did for Israel, hanno offeso Dio tante volte, they offended God hanno many fatto times. tante altre cose. They sinned many times. E quindi Mosè dice, Signore, And so Moses said, Lord, insegnaci, perché non parla soltanto di lui, dice he insegnaci said, teach us, because he's not talking only about himself. He said, teach a us contare bene i nostri giorni. to number our days. Perché noi pensiamo che viviamo a lungo. Because we think that we might live long. Qualche volta pensiamo dimenticando che c'è la morte. At times we live forgetting that there is something called death. Qualche volta viviamo e dimentichiamo che un giorno ce ne andremo. At times we live and we forget that a time will come we will not be on this Infatti planet. oggi noi l'unico pensiero di cui non vogliamo neanche discutere è la morte. As a matter of fact, today the only thing we don't want to talk about or think about is death. Infatti quando parliamo della morte tutti diventano tristi. When we talk about death, everybody is sad. Amen. Amen. Ma vi do una piccola But rivelazione let me oggi. give you a revelation here. In realtà noi As in reality, we vivevamo prima di vivere. were living before we came to La live. Bibbia dichiara in Geremia, The Bible declares il in Signore dice Jeremiah, a Geremia, God told io Jeremiah, ti conoscevo I knew you prima di cosa? before Che tu sia formato nel grembo you were formed in the di womb tua madre of your mother, e conoscevo il tuo nome. and I knew your name. Di cosa sta parlando Dio? What is he talking about? Di cosa sta parlando Dio? What is he talking about? Noi viviamo per sempre, We are everlasting beings, ma questo corpo che muore, but this flesh, this l'anima body vive per sempre. dies. Our soul is forever. Infatti esistevamo spiritualmente prima di essere carnale. So, as a matter of fact, we were living spiritually before Quindi becoming quando Dio flesh. dice ci conosce prima, So, when God says He knew us before, abbiamo già avuto una vita spirituale prima di arrivare carnalmente. we had a spiritual life before coming into E existence. per quello che non è sorprendente quando Gesù dice ai farisei, That is io why, c'ero prima di Abramo. that is why Jesus told to the Pharisees, before Abraham, I was. Quindi noi esistiamo anche prima, So we existed also previously. ma l'unica cosa The only thing che dobbiamo capire that we need è to che understand questa carne is that this ha flesh una data di scadenza. has an expiring date. Quindi non è tanto gioioso quando abbiamo gli anni che si avanzano. So it's not very joyous when our age Significa che siamo all'approccio della nostra scadenza. It means that we are getting closer to our expiring Quando date. tu vai a prendere lo yogurt in supermercato, When you go to buy the yogurt at the supermarket, tu vai a guardare le scadenze, no? you look at expiring dates. Non vuoi quello che scade dopo domani. You don't want one expires Vuoi tomorrow. quello che scade dopo 10 anni, magari. You want the yogurt to expire maybe after 10 Perché vuoi years essere sicuro che non è infetto. because you want to be sure that it's not infected. Amen. Amen. Ma quando vai a prendere questo yogurt e cerchi la scadenza, But when you buy this yogurt that has also the il expiry date, problema è che tu stesso dimentichi che sei scadente. you yourself forget that you yourself also has an expiring date. Tu stesso sei scadente. You yourself have an expiring date. Non vorrei vestire la verità. La verità non ha bisogno di essere vestita. I don't want to sugarcoat the truth. La verità, The quando è rosso si dice che è rosso. truth must be exposed as it is. Quando è nera si dice che è nera. If it's red, it's red. If it's black, it's black. Quindi quando tu, da oggi in poi, So from now on, quando tu vai a prendere qualcosa al negozio, when you go to the shop to buy something, che tu
cerchi di guardare la scadenza, and you try to look at expiry date, sicuramente ti ricorderai della parola del fratello Adolfo. you will remember the word of our brother. Devo ricordarmi della mia scadenza. I need to also remember my In expiry quel date. momento tu inizi a acquistare un cuore saggio. In that moment, you begin to be Tu wise. inizi a capire come devi vivere la tua You vita. begin to understand how to live your life, Perché la vera vita because the true life è la vita dopo la morte. is the life after your death. È per quello che quando ero all'università che studiavamo filosofia, That is why when I was in the university c'era un studying filosofo di cui philosophy, non mi ricordo, there is a philosopher which I ha don't remember fatto the una name, domanda. who made the question, Dici, tra questa vita e l'altra vita, who said in between this life and the other life, qual è la realtà? which is reality? Socrates. Non so se è Socrate o non so qualcosa del genere, non mi ricordo, che da anni. Quindi qual è la realtà? Questa vita which o la vita dopo la morte? Which is the reality, this life or the other life? Non darò la risposta oggi. I will not give the. Io ho la mia today. risposta secondo la Bibbia. I have my eye. Tu vai a cercare a Understanding casa. according to the Bible. Quindi Mosè dice, So Moses says, Signore, Lord, insegnaci teach us a contare i nostri giorni to number our days, affinché di applicare il nostro cuore alla saggezza. that we may gain a heart of wisdom. Quindi Mosè sta dicendo, So Moses is Signore, saying, insegnaci a fare un inventario della nostra vita, Lord, teach me to make del an nostro inventory, percorso fino adesso, to make an inventory of my life, of my journey up to now, affinché di camminare come persone sagge. that I may be able to walk as a wise person. Perché noi dimentichiamo che la vita è fatta dall'inizio e dalla fine. Because we forget that life has a beginning and an È un end. traguardo. It has unfinished Se line. c'è un inizio, If there is a beginning ci line, sarà una fine. if there is a starting point, Se there c'è la must be an end. vita, If there is ci life, sarà la morte. there must be death. Ma in questo segmento, But- vita e morte, Between the segments life and death, ti succede ogni tanto di fare un inventario? has it ever occurred to you to make an inventory? Perché il problema è che contiamo le nostre vite, The problem is that we count and we number our days. contiamo soltanto il contenente, ma non il contenuto. We number just the numbers of the years, but not what is contained within the years. Amen. Amen. Quindi contiamo tanto i nostri giorni, So we number our i days. nostri anni, We number our ho years. 50 anni, I have 50 ho years. 70 I anni, have 60, ho 70. 30 anni, I have 30 ho la years. maturità. I have the maturity. Ma tutto il percorso che abbiamo fatto in questi 50 anni, But the journey within these 50 ci years, siamo seduti have we ever sat e down abbiamo riflettuto and reflected e capito? and Oh, understood? da quando sono nato, ok, Since a 20 anni ho conosciuto il Signore. I was born, Da quando sono nato di nuovo, from that cosa 30 ho years, fatto di I positivo knew the Lord, e and cosa ho fatto che devo cambiare? I began born again. And then what have I done positively and negatively since I became born Questo again? è un messaggio che di solito diamo a fine anno, This is a message that normally we give at the end of the year, perché gli anni passano, because years goes però non cambiamo. and we never change. È come una società che non fa mai inventario. It's like a society that never makes an inventory. Per capire quali sono i prodotti che sono rimasti nell'anno In order to understand what are the things that are remaining in e quelli che sono buoni e quelli che non sono buoni, the things that are good and which are not good. capire e fare un bilancio consultivo e un Make- bilancio preventivo Making a balance per capire come deve comportarsi il prossimo anno. in order to understand how to behave and comport itself in the next year and season. Quindi Mosè dice a Dio, So Moses speak to God dacci questa intelligenza, and says, give us this wisdom, dacci la this intelligence, saggezza, give us this intelligence, dacci la rivelazione, give us this revelation la sapienza, the la wisdom conoscenza and the knowledge, per poter contare bene i nostri giorni, able to number our days well, tenendo conto knowing di ciò che abbiamo vissuto durante tutti questi giorni. what we have lived in all this while. Se abbiamo offeso qualcuno, If we have offended somebody, se abbiamo fatto del bene a if we qualcuno, have done good to se somebody, abbiamo, come si chiama?
fatto bene in chiesa o no? If you have done well, good in church Nel or mio not, lavoro come mi comporto? how do I behave in my Tutto questo qua workplace? si chiama inventario. All of these things are called Perché inventory fa parte della tua vita. because it's part of your life. Tu non puoi contare solo gli anni, You can't just number ma the non years conti mai le offerte without che hai numbering fatto alle persone the intorno a te. offenses that you have given other Non people. conti mai le cose buone che tu hai fatto, You anche tu never devi contare. count the good things you have also done. Perché ti renderai conto che non è abbastanza, non hai fatto Because abbastanza. you will realize that it is not enough what you consider to Tutte be queste cose good. da fare There are all of these things to be per done, poter vivere meglio. to be able to live well. Perché se fai l'inventario, Because if you do the inventory, potrai capire che no, l'altra volta la maniera in cui ho parlato al fratello Gianni, you will understand that the Lo way I offendo. spoke to Brother Jenny the last time, scusami. I was sincere. Il problema dei cristiani The problem of a Christian is oggi today è che pensano che c'è perdono senza, come si chiama, ravvedimento. that we think that there is forgiveness without repentance. Sino Dio avrebbe già perdonato Satana. If that was the case, Satan would have been already Non forgiven. ci sarà mai giudizio There finale. would have never been a final Infatti, judgment. quando Cristo è morto sulla croce, When Christ was died on the cross, sarebbe già sufficiente per noi per essere salvati. that would have been enough for us to be saved. Ma per essere salvati, But to be saved, Cristo dice, Jesus sì, said, è vero che sono morto per tutti, it's true that I died for everyone, però chi vuole essere salvato but he who wants to be saved deve ravvedersi. needs to repent. Significa che devi confessare i tuoi peccati, Means that you have to devi confess chiedere your sin. perdono, You have to ask for forgiveness. devi venire con cuore umile You have to come with e a dire, humble heart fratello Willy, and say, "Father, veramente ho when peccato contro di I te, sinned against ti ho you, offeso, perdonami. that you forgive me." Questo è Dio che lo dice. This is God Quindi speaking. capisci che nella tua vita So you understand that in your life, non dire mai, ma se sei come lui è cristiano, since he is a Christian, ti perdonerà. he will forgive you. Vivrete nell'ipocrisia, You will live in hypocrisy perché lui è fatto di carne e osso, because e he's sangue come te, he's made of flesh and ha blood like you. sentimenti e emozioni come He te. has feelings like you do. Amen. Amen. Quindi noi dobbiamo capire quando Mosè dice questo, So we need to understand il when popolo di Moses- Israele, the people of Israel, nonostante tutti i bene che Dio ha fatto per loro, notwithstanding all the good si sono God made, sempre comportati male contro Dio. always rebelled against God. Quindi Mosè arriva a un certo livello della sua vita So Moses gets to a certain point of e his dice, life Signore, and says, Lord, aiuta questo popolo a contare bene i suoi help giorni. these people to number their days Pensano di well. vivere a lungo, They think that they might live forever. ma in realtà non ha finito But in e solo reality, 3 o 2 persone hanno raggiunto. none of them ended. Mosè non ha neanche finito di dire questo. Moses never even didn't finish to say this. Dopo 40 anni, And up to 40 years, soltanto 2 o mi sa 3 persone che hanno raggiunto la terra promessa. people in C'era that- Caleb e non so altri, Giosuè e altri. and only 3 of these Gli people, altri quasi able to tutti reach sono the morti promised nel land. deserto. because all of the others died in the Non desert. hanno imparato a contare i loro giorni. They didn't learn how to number their Non hanno days. well. tenuto conto di ciò che Dio ha fatto per They loro. didn't account on what God did for them. Gli anni passano, Years goes on and by. i giorni passano, Days passes by. i mesi passano. Month goes. Cambiamo anche i numeri degli anni. And we all even changes the number of the year. Siamo in 2023, Now in 2023, prossimo anno saremo in 2024. next year will be 24. Ma il problema è quello, la domanda. But the question is one. Cambia l'anno, Years changes. ma noi cambiamo? Do we also change? Si aumenta i nostri anni, Our years ma grow. noi cosa aumentiamo? And Aumentiamo nel male, in what are we increasing? quindi cresce i nostri anni, no? Are we- so Cresciamo. our years are increasing, Annualmente cresciamo, ma Every cresciamo year. in cosa? but in what are we increasing? What are we Cresciamo nel growing? fare bene, Are secondo we la parola di growing Dio, in doing good? o cresciamo nel rimanere sempre debole nella carne e fare Or le cose che non sono gradite da Or Dio? we grow in flesh and in weakness? Dobbiamo fare l'inventario. We need to make an inventory. Mosè dice, Moses said, Signore, Lord, dacci la saggezza grant me wisdom per fare un inventario della nostra to vita, make an inventory of my life affin di camminare come persone sagge. so that I might be able to work as a wise person. È molto importante questo. This is very important.
Amen. Amen. Qualcuno mi segue? Is somebody following me? Purtroppo io sono uno dei predicatori Unfortunately, I'm one of the che non preachers predico per fare piacere. that I don't preach for you to like me. No, perché se faccio piacere significa che non ho piaciuto a Dio. Because if you like me, it means that God will not like me. È meglio che Dio dice sì, hai fatto secondo ciò che ti ho detto, It's better for God to tell me you che did di well avere l'approvazione degli uomini instead of having your approval. e alla fine dei giorni Dio mi dirà: And at the end of the day, è God vero will che say, tu hai predicato, It's true hai you pregato preach, per malati, you hai fatto pray tutto, for the ma io sick, non ti conosco. but I don't know you. Perché tu hai fatto tutto questo Because you did all of per this piacere alla gente. to please Tu hai me. predicato per far sentire ciò che vogliono sentire. You preach that they might hear what they wanted to hear. E per quel che non vuoi rivestire la verità. That's why I don't want to sugarcoat Amen. the truth. Amen. Dobbiamo iniziare a contare bene i nostri giorni. We need to number our days well. Vogliamo vedere qualcos'altro. Ecclesiaste Let's see something else. Ecclesiastes 9:10. 9:10. La Bibbia dichiara: tutto quello che la tua mano trova da fare, fallo con tutte le tue forze. Whatever your hand finds to do it with your mind. Poiché nel soggiorno dei morti, For there is no work non c'è più né lavoro, or device né pensiero, or knowledge né scienza, or wisdom né saggezza. always in the grave where you are going. Amen. Amen. Quindi tutto ciò che tu puoi fare oggi possiamo So accomodarsi. everything that you could do today, È meglio che tu lo faccia adesso, it's better you do it now perché sarà tardi. because it will be late. Amen. Amen. Se devi aiutare un fratello, If you need to help a fallo brother, adesso. do it now. Se devi dare una parola di conforto a If qualcuno, you need to give a fallo word, adesso. give it now. Come dice la Bibbia, As the Bible says, domani non ti appartiene. tomorrow doesn't belong to you. Domani non appartiene. Tomorrow is not yours. Vi darò ancora un'altra Let rivelazione. me give you another revelation. L'uomo vive soltanto 3 giorni. Man lives only 3 Noi non days. viviamo 60, 50, viviamo soltanto 3 giorni. We live 3 days. Qualcuno dirà, ma come? Someone said, what are you Viviamo talking about? soltanto 3 giorni. We live 3 days. Se tu vuoi sapere, If you want to know, se vuoi che te lo dimostro, if you want me vieni to la show prossima you, volta. come next Ti week. dimostrerò I will prove it to you. come viviamo 3 giorni. We live 3 Ma ti weeks. darò 3 già una days. piccola risposta. Let me tell you something. Noi viviamo del passato, We live in the past, del presente in the e present, del futuro. and in the future. Ma in realtà questi 3 giorni But in reality, these 3 sono days, sommati in un giorno. they are summarized in one. Quello che la Bibbia dice, That is why the Bible says, fallo oggi perché domani non ti do appartiene. it now because tomorrow is not yours. Il presente The present stabilisce il passato is what establishes what will be the past e prevede anche il futuro. and will also Se non c'è announce the presente future. non c'è passato. Without present, there is no past. E se non c'è presente non ci sarà futuro. And without present, there is Quindi no noi future. stiamo parlando del passato So we are talking about the perché past siamo nel presente. because we are in the present. Quindi abbiamo vissuto ieri, So we lived yesterday stiamo vivendo oggi, and we are living today. ma domani è probabile che non viviamo. Tomorrow, who knows? Quindi Maybe quanti we giorni know. vivrai? So how many days will Forse you live? massimo, quanti giorni? Maybe 3 giorni vivi. 3 days you live. Ieri, oggi e domani. Yesterday, today, and tomorrow. Questa è solo una piccola rivelazione che vorrei darti. This is just a Dopo, little revelation I want to In give. maniera convenzionale siamo noi che ci siamo messi tutti questi calendari We are the one that chose in per conventional way contare to place quanti anni viviamo. calendar to count our La days. Bibbia dichiara But the Bible says, davanti a Dio before God, 1000 giorni 1,000 years valgono un giorno are like a o day. un'ora, quale che è? Perché Dio vede la Because terra così God tondo sees the earth like e this. tutto succede nello Every- stesso tempo davanti a Dio. Everything happens in Quindi the non same moment c'è, before perché God. Dio non è influenzato dal tempo. So God is not contained by time. Quindi in realtà So in viviamo reality, poco. we live very little. Ciò che noi chiamiamo 120 anni What we call 120 può essere years 2 secondi davanti a Dio. could be 2 seconds in front of È per God. quello che Mosè dice: That's why Moses said, aiutaci a contare bene i nostri anni, teach us to number our days, rendendoci conto di tutto ciò che
contiene i nostri giorni o la nostra vita, that we might know everything that contains in a our life. fare un inventario delle cose positive e negative, Do an inventory of the positive and delle negative cose things, buone e delle cose non buone, of the good things and the bad things, dei comportamenti che abbiamo che non sono graditi da te, the behaviors that we have which are not e qua- good dei in your quali che sight, dobbiamo migliorare. the aspect that we need to get strong in. Il problema è questo, This is the problem. è che gli anni passano, Years goes by, avanziamo in età, we advance in age, però noi non cambiamo. but we never change. Veniamo qua e preghiamo tanto, digiuno, We come tutto here, ciò we che dobbiamo pray, fare per poter cambiare. we fast, we do everything that we need to do to Prepariamo il change. nostro spirito We prepare our spirit perché vogliamo raggiungere un'altra dimensione. because we want to reach another dimension. Però se fai tutto questo dentro qua But if you do all of this in here e dopo non fai un inventario, and you don't make an inventory, tu farai soltanto, you would, come si chiama, una commedia, insomma. you would just be acting, Gli anni passeranno, and years will go by. tu sarai vecchio, You will be old. avrai sempre gli stessi problemi. You will have the same In realtà, problems, sarai anche reality. comodo con questi and problemi you will be even comfortable with your problems, e vivrai and you will be in living accordo con questi problemi, in accord with this perché problem, diventeranno la tua seconda natura. because they will become your E nature. per quello che tante persone, That is why many people, anche se sono cristiani, even though they are Christians, continuano anche a rubare, they still steal. continuano anche a mentire, They nonostante lie. tutto. They lie. Continuano sempre dei comportamenti che non sono They graditi, keep on doing things that are perché not non hanno fatto worthy of God, l'inventario della loro vita. because they have not made an inventory of their life. Non facciamo mai l'inventario. We never do an inventory. 2 anni fa 2 years ago, è morto il mio cugino in Costa d'Avorio. my cousin died in Cote d'Ivoire, Io sono più vecchio di lui di 1 anno soltanto. and I'm older than you of 1 Non ce year. l'aspettavamo, lui è morto all'improvviso. We never expected him to die. Quando ho saputo questo, siamo rimasti veramente molto male, perché When we è heard mio this, fratello. Da noi, nella nostra cultura, non esiste cugini, quindi scusateci quando gli africani parlano di fratelli, in è our oltre a culture, quello che voi vivete qua. we don't have like cousins. Everyone is our brother. For Sono us, di sangue. our brother, Quindi our blood. siccome un cugino ha lo stesso sangue, So since my cousin has the same blood that I cugino have, non esiste nella nostra cultura. cousins does not exist Si in our parla di culture. fratellanza. We are talking about E per quello che brotherhood. sarete meravigliati di sentire gli africani dire sempre questo è il mio fratello, questo è... Ma quanti fratelli hai? That is why you always hear an African say, così. that is my brother, that is my brother. But Fa how many parte brothers? della nostra cultura. It's part of our culture. We don't Amen. have cousins. Amen. Quindi era sorprendente It was surprising vedere un giovane partire così to see a young one departing this way. all'improvviso. Ma la Suddenly. domanda è, The question i is, pochi giorni che ha vissuto, this little life he is fino a having had 48, 47, quello che è, until 47 and 48, ha fatto l'inventario della sua vita? Did Un giorno. did he ever made the inventory of his life? At least in a day. One day. Perché tu hai il tempo di fare l'inventario, You have the time to do it, di vedere la tua vita, to see your life, il tuo rapporto con il tuo marito, your relationship with your il husband, tuo rapporto con la tua your moglie, relationship with your con i wife, tuoi figli, with your children, con la chiesa, with the church, con i fratelli di with chiesa, the brother, ovunque dove sei, everywhere al you are, lavoro, at the work. hai fatto un inventario You made an inventory per capire se domani Dio mi chiama, to understand. Tomorrow, if God should call me, potrei essere come Ezechias, can I be like Ezekiah, che ha detto al Signore, who told Signore, God, io ho camminato davanti a te con I fedeltà. have walked in front of you with truth. Quindi posso prendere questo come un riscatto So per I- dire, Signore, io non morirò. So can I use this to say, God, I will not die? Ma c'è una cosa, Ezechias mi sa che dopo si è pentito, But quando ha richiesto questi 15 anni in più. I believe that Ezekiah will repent. Perché After- Ezechias ha camminato bene davanti al Signore. Ezekiah walked good in front of E the il Signore ha world. detto, Lord. guarda,
visto che hai camminato così bene, And the Lord says, since è you meglio walk che well, ti chiamo adesso, it's good for me to call you now, perché dopo so cosa accadrà. because I know what will happen later. Ezechia non ha capito questo. Ezekiah didn't Perché non understand sa it, cosa Dio vede. because he doesn't know what God Si ha visto sees. solo la morte, si è spaventato, quindi non vuole morire. He saw death, he was sorry, and he didn't want to die. Mentre che Dio gli diceva, Ezechia, fa l'inventario della tua vita perché tu morirai domani. Meanwhile, God was telling him, Ezekiah, do the inventory of your life because you are about to die. Sicuramente Dio non ci ha ancora detto di fare l'inventario o non ci ha detto che moriremo domani. God has not told us that we will die tomorrow, probably. Non hai ancora sentito questa voce. You have not yet heard this word, Una cosa che devi capire. but something you need to Dal understand. momento in cui sei nato, From the moment you were born, non serve che Dio scendi per dirti che morirai. there is Un no giorno. need for God to come down to Inizia a fare tell you l'inventario that you adesso. will die. Perché la Bibbia dichiara domani non ti appartiene. Start making an È inventory now. soltanto Dio Tomorrow is not che yours. ti dirà se domani potrai It svegliarti is o no. only God that can Tu say puoi decidere di andare a dormire, if you will wake up ma or non not. puoi decidere di svegliarti. You can choose to go and sleep. You can't choose to wake up. Amen. Amen. Tu puoi decidere You a can che ora decide. andare a dormire. What time to go to sleep? Questo della tua volontà, i tuoi desideri. This is your will. Ma per svegliarti, But for you to wake up, anche se tu metti l'orologio alle 6 even though you put an e alarm, Dio viene a mettere l'orologio a 0, tu non ti and sveglierai. God put the alarm at 0, you will not wake up. Se tu metti anche a mezzogiorno perché questo giorno è ferie e non vuoi svegliarti presto, If you want to put the alarm to 12, e Dio viene a zerare tutto, dici va bene, tu non ti sveglierai neanche and proprio. God says you will not wake up, Finito lì. it's over. You will not wake up. Tutti i tuoi progetti, All your projects, tutte le persone con cui non parli, all the people you have, tutte le persone a chi hai fatto del bene, all the people you did good to, o le progettazioni maligne contro gli altri fratelli o sorelle, all the evil projections sarà in vano. will be in vain. Quindi inizia a fare l'inventario, So start doing the a inventory migliorare la tua vita, to get di maniera better che in your sia life. all'improvviso So that il Signore ti richiama, if by suddenly God might call you, potrai dire Signore guarda, you could say, God, io ho vissuto come volevi tu, I have lived according to your ways. ho vissuto come diceva la tua parola. I have lived according to your word. L'unica cosa che noi dobbiamo capire è questa, The only thing that we need to understand is this, è che noi quando viviamo that when we are siamo living, presi dal sistema di questo mondo we are overtaken by the system of this world, che ci impedisce di sedersi almeno 30 secondi which doesn't allow us to sit down e 30 inizia a seconds riflettere. to reflect. Normalmente ogni cristiano, Normally, every Christian, ogni giorno, la mattina, every day, the devi morning, iniziare a fare l'inventario di ieri. you need to make an inventory of Vuoi yesterday. migliorare la tua vita? If you want to get, Inizia a praticarlo adesso, oggi. if you want your life to be better, Ogni practice giorno it quando now. ti svegli, Every day when you wake inizia up, a vedere come mi sono comportato con mio marito, begin to analyze Come how mi sono you, comportato how con you mia behave moglie. with your husband, your come mi sono wife, comportato al lavoro, at your work. come mi sono comportato in chiesa, How did I behave in come la church? mia frequenza in chiesa. How is Le my frequency preghiere in prayer? faccio. Do I go to Quando tu inizi a fare l'inventario ogni giorno, When you begin to do the inventory every day, vedrai che non pregherai neanche a lungo. you see that you not even need to pray long. Inizierai a capire che la tua vita You begin to know that your life ha un fondamento, has a che foundation, è la parola di Dio. which is the word Quando of tu God. inizierai a adeguare la tua vita alla parola, You begin to pay your life to the allora word la of God, tua preghiera sarà potente, then your prayer will be powerful. perché tu sarai uno con la parola. Because you'll be one with the word. E la parola di Dio dichiara che la parola di Dio è potenza e autorità. And the Bible says that the word of God is Quindi power and quando tu authority. diventi uno con la So parola, when you become one with the proclami, and you è declare, una potenza, un'autorità che tu rilasci. it is a power that you release. E quindi questa potenza So this power that you non release in tornerà mai da te senza aver compiuto ciò che tu hai detto. will never come back to you void. È per quello che la Bibbia dichiara che That is what the Bible Elia says. era una persona come noi, Elijah was a man like you and secondo I. Giacomo. Quindi Elia è una persona come noi. Elijah was a man of like passions. È diventato uno con la parola. Since he was one with the word, Poteva dichiarare he could declare e poteva decretare. and he could decree. E ciò che è decretato secondo la sua parola su terra And what has been decreed according to his word è on earth decretato anche in cielo. is decreed also in heaven. Significa che Elia
That means that Elijah, nonostante che era sulla terra, notwithstanding the fact that he was on earth, siedeva anche in mezzo al consiglio celeste. he was also among the council of heaven. Amen. Amen. Quindi, fratelli e sorelle, So, brethren, io non vorrei parlare a lungo. I don't want to throw it long. Gli anni passano, Years go. invecchiamo, We're getting weak. ma dobbiamo iniziare a contare bene i nostri giorni. Let us start to number our days. Contare i nostri giorni Numbering our days non è dire ho 30 anni, ho 50 anni, ho is 60 anni. not just saying I'm 30, I'm 40, I'm 60. Quando arriva il compleanno, When your birthday arrives, festeggiamo con i fratelli e sorelle che amiamo, let's celebrate with brethren we che love contano la nostra vita. that count their È days. normale It's normal e dobbiamo sempre farlo. and we need to do it. Ma l'unica cosa che non dobbiamo dimenticare But di the only fare thing we don't have to forget to do è di fare l'inventario veramente della nostra vita. is to make a real inventory of our life Capire tutti questi anni come li ho vissuti. and understand how have I lived this Ho vissuto life. sempre nella tristezza, In these years, have I always been ho sad? vissuto sempre nei problemi dopo problemi. Have I always been living in problems after problems? Quando farai l'inventario When you do the e inventory capirai i punti cruciali della tua and you vita will understand the crucial points of your life e inizierai a denudare questi punti, and you begin to spoil these points, allora inizierai a vivere meglio then you begin to live well. e inizierai a vivere con la parola di And you Dio. begin to live according to the E word. questa parola ti aiuterà a contare meglio la tua And vita, this word will help you to number your day a migliorare le tue relazioni, and to get your a relationship migliorare il better. tuo cammino spirituale, Your journey, spiritual a journey will be migliorare la better. tua maniera di vedere le cose, Your way of seeing things will be better, a poter anche tu essere come Ezechias, so that you might also be like a Ezekiah, riscattare anche Dio. so that you can also go and contract with God. Ma come dicevo, But as I was saying, Ezechias aveva riscattato Dio per Ezekiah avere 15 anni. made a bid with Ma God. dopo 2 anni che Dio le aveva dato i 15, dopo 2 anni sui 15, After 2 years of the 50 ha years, fatto un figlio he made a son che è venuto a rovinare tutto ciò che aveva fatto di buono lui Ezechias. who came to destroy every good Quindi thing that quando he tu did. leggi la Bibbia, So when you read the tu Bible, capisci che ok, Dio aveva ragione, doveva You will richiamare prima Ezechias. understand that God Perché was, se Ezechias era morto, because if Ezekiah questo figlio non died, veniva al mondo that son would per have come rovinare to earth tutto ciò che Ezechias aveva preparato. and destroy everything per popolo Ezekiah di Dio. did. Amen. Amen. Quindi qualche volta la morte è ben venga. So at times death is good. Qualcuno non è d'accordo? È ben venga o no? At times I death. cristiani oggi hanno paura della morte. So it's like Christians are afraid of death. Forza, vogliamo andare in paradiso ma non vogliamo morire. We want to go to heaven, Non ho but we don't want capito. to die. Il problema dei cristiani è veramente, cioè, vogliono andare in paradiso, We want to go to heaven. vogliono tornare da We Dio. want to go back to God. Allora se non vuoi morire, So if you don't want to die, inizia a vivere la tua vita come Elia e tutti gli altri che sono Enoch che sono stati trasportati. if you don't want to die, then Allora begin to forse anche tu live sarai trasportato. like Enoch and Elijah who never saw death. Devi dedicarti alla parola. You need to be dedicated to the Vivere word. 100% spiritualmente. Live 100% Allora, spiritual. sicuramente Dio ti risparmierà. Then maybe God will spare Ma you. per il momento l'unico mezzo, But for now, the only way to get, l'unico treno, the only train, l'unico aereo the only per plane andare in paradiso go to si heaven chiama morte. is called death. Tu lo voglia o no, è così. Whether you like it or not, it's like Quindi that. non aver paura della So morte. don't be afraid of death. Infatti, se tu hai paura, allora significa che c'è un punto di domanda As a sulla matter tua of fact, vita. if you're afraid of death, that means that there's a question mark in your life. Se esco oggi adesso If I go out now che muoio, and I die, non aspetto che voi mi dite andrai in paradiso, io stesso lo so. I am not waiting for you to tell me I will go to heaven. I know Devi that. testimoniare te stesso. Because you need to testify for yourself. Amen. Amen. Dopo Dio che deciderà, però io stesso. God will decide. Quindi But I non ho know. paura. Se devo morire, muoio. I'm not afraid to die, therefore. Se devo vivere, vivo. If I am to live, I live. If L'unica I'm to die, cosa I che mi die. dispiacerà è che non vedrò più mia moglie e i miei figli, The only thing that will i make fratelli. that I will not see my Forse è husband, my quello wife, che mi my ritieni children. ancora, ma se no, and the sono brethren. pronto ad andare dal Padre. If not, I'm ready to go. Amen. Amen. Infatti, vi racconto solo una cosa, dopo chiudo perché già
Let me tell you one last Nel thing. 2005 In 2005, Dio mi ha fatto la grazia di avere una rivelazione. God gave me the grace to have a Avevo perso il revelation. lavoro I lost my job e stavo pregando, ero in digiuno, facevo and I was praying and e fasting. Dio mi ha aperto l'occhio. And God opened my Mi eyes sono trovato in paradiso. and I found myself in paradise. Fratelli e sorelle, Heaven. Brethren, la mia preghiera è che Dio vi apri l'occhio and my prayer is that per God vedere il paradiso. will open your eyes to see heaven. Vedrete che tutto ciò che avete, You will see that everything guarda, that you ti have, dico, ecco la Bibbia, non si giura sulla Bibbia, ma quella settimana che ha preceduto quella visione, the week before that se vision, io avessi anche 10 miliardi in conto, if I even had 10 billion in qualcuno bank, veniva da me mi chiedeva questi 10 and miliardi, somebody came to me to io lo should davo give me senza 10 neanche billion, pensare due volte. I would have given it to him without thinking about it. Tutto ciò che vedevo sulla terra erano schifi per me. Everything I saw on earth had Erano- no meaning, Schifezze, had no meaning anymore. perché ho visto qualcosa che mai la mia immaginazione, il mio cervello avrà neanche disegnato. I saw things that my mind would have never conceived. Quindi, allora lì che capisco quando la Bibbia dichiara no, ricercate prima il regno di Dio. That is where I understood when the Bible Inizio a capire says, adesso seek perché la Bibbia first dice questo. the kingdom. Perché quando Dio ti aprirà gli occhi per vedere veramente Because nel cielo ciò che c'è, when God will open your eyes to see what is available in tu heaven, dirai che la tua macchina non è niente. you will tell yourself that your La car tua is not. macchina comparato a quella che ho visto è come un asino. Your car compared to what I saw La tua there, casa it's like a è donkey. come una baracca. Your house I is like, grattacieli degli Stati Uniti sono come delle baracche. as a matter of fact, everything valuable is nothing there. Fratelli, vi dico, Brethren, ciò I che è tell you, stato descritto da Giovanni in What Apocalisse was described è by- esattamente la cosa. La what was stessa cosa. described by John in Revelation Quando is there. Dio ti fa la grazia di vedere queste cose, If God grants you la grace to tua see these vita things, cambia. your life change. Non sarà più il pastore a dirti, fratello, fai questo o no. It will no longer be pastor that Tu must stesso tell you do cambierai this. per forza. You yourself will change. Non sarai convinto da nessuno. You will not be Il convinced by tuo anyone. spirito, lo spirito di Dio ti convincerà. The Spirit of God will convict you. Amen. E quindi, Amen. fratelli e sorelle, So, brethren, facciamo l'inventario della nostra vita. let's make the inventory of our Iniziamo life. a mettere le cose a posto, Let's begin to put things perché right. domani non ci appartiene. Because tomorrow is not Ciò che ours. puoi fare oggi, What you can do non today, aspettare domani, don't wait for tomorrow. ne appartiene a Dio. Tomorrow belongs to God. Iniziamo a vivere semplicemente Let's begin to live migliorando i nostri rapporti, getting our relationship better, migliorando la nostra vita bettering our uno life, verso l'altro, one nelle nostre case, other, in our homes, nel nostro lavoro. in our working place. Cerchiamo di vivere una vita Let's try to live a life secondo la parola di Dio. which is according to the word. Semplice, Simple. contando che c'è nascita ma c'è anche morte, Counting that there is birth, but there is also death. contando che crescendo in età Counting that we Dobbiamo- grow in dobbiamo- years, dobbiamo crescere nel benessere e come si chiama? Nel fare del bene anche. we have to also grow in wellness and in doing good. E smunire nel fare del male o del sbagliare o del vivere nelle difficoltà. And quitting of doing wrong or to live in Quando bad. faremo questi inventari, When we will do this inventory, allora Dio inizierà a cambiare la nostra vita. then God will begin to E change quindi our life. cambieremo l'età, di età in età, ma cambieremo anche vita. So we will advance in age, but we will also grow and advance in life. Amen. Amen. Che Dio benedica. May God Vogliamo bless us. alzarsi. Let us stand up on our feet.